sta facendo? Sto cercando il codice a Bari, un attimo. Eccolo! Beep! C'è il direttore di questo supermercato? Certo che c'è. Posso parlare con lui? Subito, signora. Il direttore è desiderato in cassa 2. Sì? Che succede? Il ragazzo qui si sta prendendo gioco di me. Se il vostro lettore ottico non funziona, basta dirlo subito. Come non funziona? Perché non funziona? Beep! Beep! Funziona benissimo. Ma voi siete fuori di testa? Ma vi sembra normale prendere un prodotto, passarlo lì davanti e fare beep con la... Signora, ma che fa? Ha passato i calzini 2 volte. Tranquillo, ci penso io. A posto. Sono 64,90 €. Sapete che vi dico? Tenetevi i vostri prodotti e fate versacci a qualcun altro. Io vado a fare la spesa da un'altra parte. Che gente strana che c'è in giro, eh? Ma ci vuole pazienza con le clip. Scusi un attimo, signora. Signora, scusi, ma qui cosa abbiamo, Dei calzini, che fa? Andiamo a casa senza pagarli? Venga con me. Lo sapevo io. Fanno tante storie e poi si fregano la roba. Adesso devo annullare tutto.